Un saluto agli amici all'ascolto, come buon Libertadores che si presta a incoronare la nuova squadra vicina del Sud America. Una di quelle partite che piacciono particolarmente a via di quali di quando di viaggio che saluto. Si affrontano alle New Quito e Flamengo. Una delle partite più sentite in assoluto dei calci mondiali, perché queste le due migliori formazioni del Sud America pronte a scrivere un nuovo capitolo nella storia della Conmebol Libertadores. Le tifoserie sono già in clima gara, l'atmosfera all'interno dello stadio è da brividi. Lo scenario ideale per disputare una finale così importante. Ci si gioca la gloria eterna. Grueso. Non può sbagliare. Hanno aperto le marcature in questa finale di Conmebol Libertadores. Un'esecuzione perfetta. Number 9. Tutte le sue doti balistiche qui, rischiando anche di spedirli in tribuna. Tutta la panchina è saltata in piedi e vorrei ben vedere. Ed ecco dunque arrivato il primo gol dell'incontro, 1-0. Grueso, Medina. Bravo qui a mettersi sulla traiettoria del passaggio. Occhio che guadagna metri. Può far centro da lì. E c'è il gol, volano più due. Adesso mettere una seria ipoteca sulla coppa. Perché ha puntato la porta e ha mantenuto la freddezza necessaria per battere il portiere al termine davvero di una lunga cavalcata. Palla al centro dopo il gol che fissa il punteggio sul 2-0. Medina. Ecco il fallo. Superato la metà campo. C'è campo per lui. Altra occasione, attenzione. Si sicura qui del portiere. Distinto il difensore, spazza via. Non riesco a tenere. Osvaldinato può metterla da lì. Grande tackle che sbaglia il pericolo. Evita guai. Fallo, non è finita. Se la cavano senza problemi. Palla fuori, si ripartirà con la rimessa laterale. Pessima qui la rimessa laterale. Pallone che è uscito, sarà fallo laterale. Sostengono la manovra qui. Nessun problema per la difesa che recupera. The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes Risolve of problemi added con un time. grande intervento. Arbitro che manda tutti negli spogliatoi. With the subject being please Mr. Moon has left the building.
L'arbitro dà il via alla seconda metà della gara. Occhio alla ripartenza. Colpo di testa impreciso questo, via buona addosso. Medina. Recupera palla, intercettato il passaggio. Osvaldinato. Ecco Osvaldinato. Cos'è il pallone giusto? E c'è la rete che allarga ulteriormente la distanza. 3 gol di margine adesso. Non so se volesse metterlo troppo in piedi. Santostati è uscita con una conclusione di grande precisione. La palla sotto la traversa e il portiere battuto. Entra in campo in sostituzione della compagna. Gara che riparte sul risultato di 3-0. Abbiamo superato adesso l'ora di gioco, mancano 30 minuti più recupero. Può far male da lì. E c'è il gol e adesso sono 4 le reti di vantaggio. Goals for the visitors. Number 19. Una partita a senso unico, 4-0 per loro. Palla che è terminata sul fondo, si ripartirà con la rimessa. Ottima lettura difensiva. 20 minuti ci separano dal 90°. Possesso palla recuperato. Occasione. Deve solo appoggiare. Conclusione intercettata senza problemi dal portiere. Quintero. La legge bene, ferma il passaggio. Perdono nuovamente palla. Altri 5 da giocare, una sorta di passerella per loro, a punteggio ormai acquisito. Pallone che esce, ci sarà la touche. Optano per il cambio, pronto a bordo campo per entrare. Capisce tutto in ferma l'azione. Può contare sull'aiuto dei compagni. Può colpire da lì. Tiro potente che è uscito di poco qui. L'arbitro dice che può bastare e può cominciare soprattutto a pensare di contro gli spazi. I giocatori in campo sono loro i campioni. Grande soddisfazione, Piero, per i vincitori. Hanno dato tutto quello che avevano in campo e possono mettere in bacheca un trofeo.